La pioggia. Questa pioggia è da ascoltare. È il concerto delle gocce, fatto imbattere o inlevare, suonano te dolci o chiocce. Frusciano gocce sopra il prato, tamburellano le foglie, ridon tutte sul selciato. Piange il vetro che le accoglie. Sembra quasi dire il cielo. Sono triste, allora piango, ma in compenso, in parallelo, ogni goccia balla il tango. Molte scendono le grondaglie, tristi alcune, alcune gaie. Eh sì, eccolo qua. Il libro di oggi, per versi persi voce li dice, è Ogni goccia balla il tango, di Pierluigi Cappello. Le ha scritte queste rime per Chiara e altri pulcini ed è pubblicato da burrizzoli. E avete riconosciuto la penna? O meglio la matita? O meglio, insomma, le illustrazioni sono di Pia Valentinis. E si vede. Guardate che tratto. E continuiamo. Avete sentito come suonano? Vi ricordano qualcun altro? Qualcuno che io amo molto, di cui ci sono ben due video in questa mia playlist dei versi persi? Scrivetelo, scrivetelo nei commenti se avete riconosciuto che suoni ci sono. Io invece vi voglio leggere la ragnatela. Tra un ramo e l'altro il ragno scaltro tesse la tela. Ed è una vela, tutta d'argento, mossa dal vento. Eppure è bella, quasi una stella vista da fuori, ma son dolori. Tutto si infosca per una mosca se cade dentro, proprio nel centro di quella tela, come una vela. Adoro. È meraviglioso, eh? Sì, un'altra. Sì, un'altra. Ho scelto la rana. Sarà che nello stagno che c'è nel mio giardino di rane ce ne sono tante. E amano la pioggia, visto che ogni goccia balla il tango. Un salto di qua, un salto di là. La senti la sera, la senti d'estate. E che serenate. E che primavera. È tutto un cra cra. Poi trova uno stagno e pluff, si fa un bagno. Si scorda l'estate. È il caldo che fa. Lo sentite questo ritmo? È che sia il ritmo delle formiche. Tra la salvia e il rosmarino, le formiche indaffarate, han trovato un posticino dove stare indisturbate. Sulle siepi splende il sole, sulle urtensie un po' vezzose, l'aria fa le capriole nel profumo delle rose. Comandate dal dovere, le formiche tutte intente, fan dell'orto un gran cantiere al lavoro permanente. Ma il viavai lavorativo non intende lo splendore che riversa il cielo estivo sul felice prato in fiore. Vanno sotto il soleone le formiche in battaglione. Questi versi non vanno persi e quindi non vi resta che dirli. Diteli! Diteli per non perderli, diteli insieme, che è molto più divertente.